i lupi sono bestie che si sa mangian sempre con grande avidità un giorno uno di questi in compagnia per ghiottornia mangiando a più non posso gli cadde un golo un osso con quell'affar confitto in mezzo all'ugula che strozza la parola seria morto se a traglielo di gola una cicogna a piega col becco non venia con colpo veramente da cerusico il lupo liberò quindi la buona grazia per se gli dimandò tu scherzi disse il lupo anzi ringrazia i morti i tuoi parenti se il collo t'ho lasciato uscir dai denti vattine o scellerata impara ad esser grata e prega i santi di non tornar agli occhi miei davanti fine della favola il lupo e la cicogna questa registrazione è di dominio pubblico